Si mette male. Thank you.
fanculo. Che spettacolo, Ethan! Ben fatto! Vieni fuori, stronzo! Non te la farò passare, liscia! Mantieni la calma! Ancora uno sforzo e sarà tutto pronto! Ti darò una mano. E tu in cambio... In cambio cosa? Innanzitutto vieni qui. Metti i flaconi nell'altare e il resto lo capirai da solo. A presto, Ethan! Cos'è stato? Succede! Non preoccuparti per la mocciosa. Starà benissimo.
Su, porta quel culo al di là del ponte! Ah! Ethan Winters, benvenuto. Non pensavo avresti sconfitto Donna e Moreau, ma in America sei sopravvissuto a peggio, hm? Mi piaci. Vorrei parlarti di Rose e di Miranda. Oh, entra pure. Tranquillo. Non è una trappola. Cosa hai in mente? Ma che diavolo? Mia. La verità brucia. Aspetta. Il tuo piano è farmi fuori come gli altri. Così potrai salvare Rose, giusto? Io rivoglio mia figlia. Senti, tu non hai capito niente. Cazzo, sto parlando! Hai rotto il cazzo! Perdonami. Accomodati. Ascolta, Ethan, ti hanno preso in giro. Ma di che stai parlando? Pensi che sia un gioco? Ho detto siediti! L'enorme stronza con il culo grosso. La matta con la bambola. Lo scherzo della natura. Non ci arrivi. È un test per vedere se sei degno di entrare nella famiglia di Miranda. Io non voglio far parte della famiglia di Miranda. Nemmeno io, ma eccoci qui. E io sono il prossimo, giusto? Mi fai fuori, prendi il mio posto. Beh, col cazzo! Me ne sbatto dei tuoi problemi personali. Io rivoglio solo mia figlia. Sì, anch'io. Lo sai quanto è potente quella bambina? Anche Miranda ne ha paura. Fallo di nuovo, stronzo, e giuro che... Io e te, Ethan. Insieme possiamo salvare Rose e poi usarla per schiacciare Miranda come un verme. Mia figlia non è un'arma. Vaffanculo! Ultima chance. Non vuoi sapere che c'è lì sotto, fidati. Correrò il rischio. Condoglianze. Merda! Piccolo cieco! Cazzo! Ma che cos'era?
Questo posto è assurdo. Devo tornare su.